scusate un'informazione sapeste dirmi dov'è via roma via roma si dovrei andare a via roma via roma affio conosci per caso via roma via roma via roma non da conoscere roma non conoscete via roma via roma è una via importantissima di palermo conoscerete palermo conoscerete palermo una città fantastica piena di storie di arte palermo affio conosce per caso palermo una città meravigliosa palermo una città splendosa palermo cosa palermo non la conoscevo ma come palermo palermo capoluogo della regione della sicilia cioè conoscerete la sicilia bagnata dal mediterraneo piena di storia di arte e cultura arance e limoni la sicilia possibile non conoscete la sicilia sole mare agrumi la sicilia ma chi si è un professore di geografia non ti chiamano affio conosci per caso aranciata sicilia ma come non conoscete la sicilia ma come non conoscete la sicilia la sicilia un'isola importantissima dell'italia una dell'isola di sicilia l'italia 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 dai forza conoscete l'italia provo di perlusconi l'italia conosciuta tantissimo l'italia per lo stivale sole mare la cucina storia arte e cultura tutti conoscono l'italia anche voi dovreste conoscerla avanti sono conosciute tantissimo tutti conoscono l'italia io la canoscio affio conosci tu per caso l'italia mocassino stivale prodo perlusconi renzi renzi quello simpatico inglese con lo sacchiotto con la macchina redde i miniaturi chi è il mister chi è il mister bene no, lo conosciuto l'italia, l'italia fa parte dell'unione europea l'unione europea l'unione europea possibile non conoscete l'unione europea l'europa l'europa tutta azzurra l'europa possibile che non conoscerete l'europa l'unione europea azzurra l'europa possibile azzurra tutta azzurra l'uropa l'unione europea l'unione europea l'uropa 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 conosce per caso palla atlantido mondo non lo conosciamo mondo palla ma come il mondo il mondo uno dei pianeti del sistema solare il mondo ho zato il pozzo perché ammazzaste ma perché scherzare la miglia ciò che cosa sapeva